Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi vi mostrerò questo notebook l'Acer Extensa 15 e vi farò vedere come aprirlo e aggiungere un banchetto di RAM per aumentarne le prestazioni. Aprire questo notebook è abbastanza facile, ci sono 11 viti di cui 4 di dimensioni differenti che sono quelle che si trovano agli angoli. In post produzione evidenzierò queste viti, quindi mettetele a parte e andate ad inserirle nei punti esatti dove vanno. Vi faccio vedere anche la RAM che useremo, che è questa qui, quindi già testata, funziona. Magari ve lo lascio il link in descrizione dove poterlo comprare. E adesso non mi resta che svitare. Ricordo sempre di fare attenzione alle 4 viti degli angoli. E adesso una cosa particolarissima, qui c'è un piccolo forellino che è il reset della CMOS, che ultimamente con il fatto che i notebook hanno tutti la batteria integrata è difficile resettare un notebook. Adesso uso la mia vecchia scheda da SIM Vodafone che mi accompagna da anni e anni e non mi delude mai, in modo da aprire senza grattare la scocca del notebook. In ogni caso si apre abbastanza facilmente. Ecco qua. Naturalmente andateci con leggerezza e tatto. Adesso lavoreremo sulla scheda madre. La batteria è totalmente scarica, quindi non c'è problema, altrimenti andrebbe scaricata. Qui andrà il banchetto e la RAM. Qui invece possiamo vedere, ne approfittiamo, l'hard disk che è un SSD M2, quindi se dovete upgradare l'hard disk non potete mettere il classico SSD ma dovete optare per un SSD M2. In ogni caso prendiamo il banchetto di RAM, attenzione allo zoccoletto, spingiamo in fondo e poi spingiamo giù ed è fatto. Riprendiamo il coperchio della scocca, mettiamolo in linea e poi facendo una leggera pressione sulle varie mollettine nei bordi lui si aggancerà, sentirete un click. Rimettiamo le viti facendo attenzione alle 4 che vanno ai bordi, che sono di lunghezza maggiore, quindi differente rispetto agli altri. Se le mettiamo nel punto sbagliato rischiamo di, ecco qui è rimasto un pezzo, dicevo, se le mettiamo nei punti sbagliati rischiamo di perforare la scocca sul lato della tastiera. Nel frattempo che finisco di avvitare concludo il video, ne approfitto per salutarvi, ne approfitto per chiedervi di lasciare un like e condividere il video con i vostri amici e se avete dubbi scrivete pure nei commenti, vi risponderò appena possibile. Da Nico è tutto e alla prossima.